Non ti avevo mai visto in azione prima d'ora Sei stato così coraggioso, così sveglio, intelligente, sicuro di te Qualche volta perfino focoso Sì, voglio dire, sì Quello che sto cercando di dirti è che tu mi piaci, Kowalski Come io piaccio a te Mi piace che anche io ti piaccia come tu piaci a me Oh, scusa, sono... forse sì, noi Oh, piega la testa dall'altra parte Oh, veneta